Un faldetto che viene da lontano mi ha svelato un segreto di quotidiano. Nelle botteghe dove i bani d'agilla creano armi Si nascondono gatti, fiume e stupati. Con un giornale e un uomo di acqua e farina Nasce un gigante nelle notti vincenti di brina La arte, l'umorismo sono dell'artista da visione E ci mostra le cose da un'altra curazione. Si, fiume di incanto e magia Percogliandoli di festa e fantasia Ora sono disegni di una storia illustrata Che prenderà la vita nella grande sfida Fiume di incanto, fiume di magia e ballia Per il carnevale ci sono tutti Grazie Grazie